Ancora questa sera sono qui nella mia stanza, sempre a Trieste, gloria al Signore e voglio appunto fuori piove, ma il Signore ha messo nel cuore di ruotarlo ancora con un cantico With You è un cantico degli Hillsong dell'album Blessed, ma prima di suonare questo canto, di cantarlo, voglio leggere delle parole di incoraggiamento questa sera per te, giovane, alleluia, credente, che magari sia un po' scoraggiato Il Signore vuole parlarti questa sera, vuole parlarci anche a me, alleluia, attraverso la sua santa parola, vuole ricordarci delle sue promesse Come sono scritte nella seconda lettera di Timoteo, capitolo 2, dal versetto 1, dice così, qua Paolo parlava a Timoteo, giovane nella fede, e gli diceva queste parole Tu dunque, figlio mio, fortificati nella grazia che è in Cristo Gesù E le cose che ho dite da me, in presenza di molti testimoni, affidale a uomini fedeli, che siano capaci di insegnarli anche ad altri Tu dunque sopporti afflizioni, come un buon soldato di Gesù Cristo Nessuno che presta servizio come soldato si immischia nelle faccende della vita, se vuole piacere a colui che lo ha ruolato Similmente se uno compete nelle gare atletiche, non riceve la corona se non ha lottato secondo le regole Alleluia, l'agricoltore che lavora duramente deve essere il primo a godermi i frutti Considera le cose che dico, e del Signore ti dia intendimento in ogni cosa Ricordati che Gesù Cristo, della stilpe di Davide, è risorto dai morti Secondo il mio Vangelo, per il quale io soffro afflizioni fino a portare le catene come un malfattore Ma la parola di Dio non è incatenata Alleluia Perciò io soffro ogni cosa per gli eletti, affinché anch'essi ottengano la salvezza Che è in Cristo Gesù, insieme alla gloria, eterna Amen Alleluia Parola di incoraggiamento Alleluia Che l'Apostolo Paolo diceva a Timoteo Fortificati nella grazia che è in Cristo Gesù E in questa sera il Signore ci dice Fortificiamoci nella grazia che è in Cristo Gesù Nella gioia della sua salvezza Sei scoraggiato, sei giù, sei triste Il Signore ti dice questa sera Fortificati nella grazia in Cristo Gesù Alleluia Signore Alleluia Donaci ancora la gioia della tua salvezza Così potremo Come dice anche in Giacomo Se qualcuno Si trova un po' scoraggiato Lodo al Signore Alleluia Canta con me Dio ti benedica Cantero di te E di tutto ciò che sei E tiro al mondo quello che hai fatto in me E su mia roccia sei Ero perso ma ora son con te Infugio mio Fortezza mia Sempre con te Sei fedeltà Sustegno mio Sarò sempre con te E' un po' scoraggiato su di te E di tutto ciò che sei E di tutto ciò che sei E tiro al mondo quello che hai fatto in me Gesù, mia roccia sei ero perso ma ora son con te un giorno mio, cortezza mia sempre con te sei fedeltà, sostegno mio sarò sempre con te la nostra vita è nelle braccia tue d'amore proteggimi e dico di amore Gesù, mia roccia sei ero perso ma ora son con te rifugio mio, cortezza mia sempre con te sei fedeltà, sostegno mio sarò sempre con te Gesù, mia roccia sei Gesù, mia roccia sei ero perso ma ora son con te rifugio mio, cortezza mia sempre con te sei fedeltà, sostegno mio sarò sempre con te rifugio mio, cortezza mia sempre con te sempre con te sei fedeltà, sostegno mio sarò sempre con te Alleluia Alleluia, una promessa di Gesù io sarò con voi tutti i giorni fino alla fine dell'età presente gloria al Signore e Lui mantiene sempre le sue promesse perché Lui è il fedele che ti benedica grandemente Amen Amen Grazie